La Fiera di Tutti i Santi, che si svolge a Pizzo il 1° novembre, conserva ancora oggi tutto il fascino antico. Già dalle prime luci dell'alba la città è accalcata dalle bancherelle dei molti ambulanti che con i loro altoparlanti invitano i cittadini a fermarsi e ammirare le loro variegate mercanzie. È la festa di tutti, di grandi e piccini, che nell'occasione ricevono e si scambiano regali detti appunto fiera. In ogni via del centro si trovano numerose bancarelle predisposte secondo un certo ordine. Dall'artigianato di Vimini, zona Spuntone, alle terraglie di Seminara, collocate negli ultimi anni nella piazzetta adiacente alla piazza centrale. Dalle bancarelle di stoffa ai mostaccioli di Soriano, dalle bancarelle di scarpe a quelle della bigiotteria e dei giocattoli. Fino a qualche anno fa, arrivavano a Pizzo anche i gestori ambulanti di roulette e quelli del gioco delle tre carte, detti delle cartucelle Vinci, sempre in continuo spostamento per la piazza alla ricerca di polli da spennare. Dopo aver trascorso l'intera mattinata tra una ressa di gente e le bancarelle, si torna a casa a pranzare, come vuole la tradizione, a base di salsicce soffritte e stufato alla pizzitana, il tutto annaffiato con dell'ottimo vino locale. Un tempo la fiera era molto attesa, soprattutto dai giovani, per dichiararsi alla ragazza regalandole un pegno, che, se accettato, aveva il significato di una vera profferta di fidanzamento. Nonostante la paventata crisi economica di oggi, la fiera, a Pizzo, conserva lo spirito di sempre, mantenendo il suo fascino gioioso e festaiolo.